Amici e amiche di Sportome, buon pomeriggio da Milazzo per Folgole Milazzo-Taormina, 23esima giornata del campionato Under-15 regionale. Di Bella si presenta con Manna, Giacai, Pulito, Vitale, Battaglia, Basile, Lamalfa, Cambria, Maio, Bertè e Impellizzeri. Risponde Giorgianni con Barbera, Modeo, Costa, Restuccia, Gitto, Battiato, Scandurra, Miduri, Caffarella, Cariolo e Lombardo. Incontro che sarà diretto dal signor Marco Trischitta della sezione di Messina. Si comincia a battere la Folgole Milazzo. Prima azione d'attacco per il Taormina, suggerimento in verticale, poi c'è l'appoggio per Scandurra e il controllo col Mancino. Ancora Scandurra con la conclusione, prima parata della partita per Manna, che blocca il tentativo del numero 7 Biancazzurro. Punizione dalla lunga distanza per la Folgole Milazzo. Arriva la conclusione col destro, ribattuta, a mano aperta da Barbera, che fa terminare l'azione in corner. Tiro dalla bandierina per i padroni di casa, colpisce Impellizzeri e risponde con i piedi Barbera. Folgole Milazzo che attacca, gancia la sfera Impellizzeri, che poi riesce ad andare nella sinistra dove scatta Cambria, lo stop di petto. Ancora Cambria in aria. C'è il numero su Modeo, poi arriva il tiro col destro, che però termina a lato. Prova ad avanzare la Folgole Milazzo, che qui vince un duello con la Malfa. Poi Cambria in verticale nella zona di Maio, che mantiene vivo questo possesso. Punta Modeo, ancora Maio, crossi in mezzo. Pallone per Impellizzeri, anticipato dall'uscita di Barbera. Finisce così il primo tempo, squadre che vanno al riposo, sul parziale di 0-0. Si torna sul campo, Taormina che batte il calcio d'inizio. Restuccia risolve una situazione complicata, riuscendo ad andare nella zona di Lombardo, che porta palla. Ancora Lombardo, uno scambio corto con un compagno. Occhio al pallone buono per Scandurra, che entra in aria. Scandurra col destro, risponde Manna, che salva la Folgole Milazzo da questo tentativo. Folgole Milazzo che si riorganizza e prepara il contropiede, che parte sulla sinistra con Cambria. Non c'è nessuno sul numero 9, che è a campo per andare. Ancora Cambria, la sterzata. Cambria prova il tiro da fuori, che però non crea problemi a Barbera. Rimessa laterale per la Folgole Milazzo, che attacca da destra. Prova il traversone in area, la formazione padronale di casa. C'è la deviazione di Gitto, poi la sfera arriva a Cambria, che carica il tiro. Risponde ancora Barbera. Controlla il pallone la Malfa, che prova a defilarsi, a partire in contropiede. C'è il suggerimento verticale, interessante. Controlla Bertè, che poi libera il mancino. Respinge Barbera, poi libera l'aria il Taormina. Primo cambio nella Taormina. Entra giunta per Miduri. Punizione dalla sinistra per la Folgole Milazzo. Pronto a partire Cambria, che però colpisce la traversa. Grande occasione per la formazione giallo-blu, che rimane avanti. E lo fa con Maio. Cerca un supporto su un compagno. Ancora lo spazio per la conclusione, che però finisce di poco fuori. Secondo cambio per Giorgiani, che inserisce Summa, al posto di Cariolo. Completano le sostituzioni gli ospiti. Ragusi entra al posto di Battiato. Attacca la Folgole Milazzo. Buon suggerimento nella zona di Maio, che ha un buon controllo con l'esterno. Punta l'avversario Maio. C'è il tocco su Cambria, che può concludere in aria. Ancora Cambria, una finta. E poi perde l'attimo decisivo per calciare. Fermato da un reattivo Barbera. Attenzione, c'è un cartellino rosso tra le file del Taormina. Espulso Giunta, che deve lasciare il terreno di gioco. Taormina, che prova l'assalto nonostante l'inferiorità numerica. Una deviazione favorisce Caffarella, che prova lo scambio con Summa. Si chiude il triangolo fra i due. Caffarella può andare verso la porta. Ancora Caffarella. Si defila. E poi spreca. Una grande occasione. Taormina, vicinissimo al gol del vantaggio. Pronta a battere la rimessa dal fondo. La Folgore Milazzo. C'è il pallone lungo. Poi un colpo di testa. E poi arriva il triplice fischio di Trischitta, che dice che può bastare così. Finisce 0-0 l'incontro fra Folgore Milazzo e Taormina.